Voglio con lui Ho bisogno di più denti d'oro L'unico buon rap è lo sparadrap Mi sento grassa Caspiterina mi chiedo Avranno una palestra per donne formose qui Quella condolisa è a posto Attaccatevi Ho scusso gli schiari dei cartoni animati Attaccate Deve comprare una cavila che sta a lei dalla mia mammina Liberate la casa da questi guidocchi Questa città fa molta più paura del posto in cui vive Pac-Man Sono il vostro padrone umano Se stai cercando guai ti hai trovati Com'è che doppia mi faccia di sboccare? E l'errile che vogliai mi fa morire da ridere Bene Segugi, riunitevi Il tossida qua se la fa è il migliore del tossida Radete al suolo questo letamaio I proiettili stanno diventando pesidosi Facciamo questa cosa Mi amami Mi amami a massa bianchi Sono rappresentante degli studenti all'università della prostituzione Fare il peppone non è facile E' difficile là fuori per un pappone? Coni dei cattoli animati Obedirei Quando è che pappone e gangster andranno d'accordo? Questo non è decoroso Più denaro più problemi Ora cosa ne pensi di me? Ma andate a mangiare il formaggio E' giusto il momento che pappone e prostitute lavorino insieme Rimodernamento estremo Edizione marge Questa donna ha un bisogno disperato di una festa di quartiere Resta sul bersaglio! Resta sul bersaglio! Mi schia! Guarda, guarda, facciamo questa cosa Mi piacciono i sederi grandi Cosa ci posso fare? Usate le mani Sei morto, tesiara! Mi piace il gangster, Raff Ma odio i gangster Ti vuole fare il balise di ferro? E' un bravo che ti dice coraggio! Ora cosa ne pensi di me, eh? Parti da parte Sciocco Passate meglio a procedere Usando proiettili ammazza mamma Sconciateli per le feste Ti vuole divertirsi con Arriva Lisa Tocca a marge Dove sono le mie caglie? Incrementate la pace combattendo Avanti, miei prodi Attenzione, gente Marge è al comando Non hai nessuna ragione per vivere Le parole fanno male, sapete? Combattete per porre fine alla violenza Nei videogiochi Letteralmente Distruggi qua il risulto di strada, mamma Il gangster Grazie a tutti Come ci si vivesse La vostra musica rappe la trovo un guidino presuntuosa Chi è una brava gang? Chi è una brava gang? Mordete e scalciate! Mordete e scalciate! Siamo gi dentro Seguitemi cuccioli Distruggete quella robaccia Perché credevo che Grand Pet Auto fosse ispirato a Otto? Facciamo questa cosa Fateli neri Dategli un sacco di volte Potete e scalciate Attivateli Scalciateli Liberate la casa da questi pidocchi Sono il vostro padrone umano Bonificate! E vai! E verde sia! È ora di distruggere E verde sia! No, no, no. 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 Dategli un sacco di botte. Liberate la casa da questi pivoti. Cani dei cartoni animati, obbedite. C'è un nuovo Mac Dedicita. Una Mac Mommy. Bonificate! Stiamo di dentro. Controllatevi. Poi, non è un'altra cosa. Poi, non è un'altra cosa. E' giusto il momento che i bamboni aprosti più dei lavori insieme Attimberate la casa da quei piccoli Colasciate E' strangente quella robaccia Rampetelo fuori, ho tenuto la riserva Forse Maggie può cambiare la musica Distruggete quella cosa assicurita Dove sono le mie caglie? E' ora di distruggere Attenzione gente, marche è al comando Non farti fermare Non dà la paura, non dà il dubbio, non dà il pannolino sporco Non dà il dubbio, non dà il dubbio, non dà il dubbio Ecco la mia piccola risolutrice di puzzle E' ancora più Grazie a tutti. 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 Perché dovevo essere così tonto? Sbrigatevi! Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.